Non sopporterebbe se gli dicessi che sono innamorata di un altro, tantomeno di te Senti, perché non proviamo a pensare ad altro? Ti dispiace? Dimentichiamo tutto il resto Guarda, guarda che bello qui Vedi? Questo è solo per noi due Soltanto per noi? Ma certo, guarda che splendidi colori, senti che aria E qui possiamo fare quello che vogliamo, possiamo gridare Senza che nessuno ci dica niente Qui si può gridare? Sì, si può gridare E cosa, per esempio? Beh, puoi gridare quello che vuoi, quello che ti senti Sicuro? Sì Bene Massimo! Ti amo! Ti amo! Ti amo!